8 operatori sanitari dell'ospedale di Portogruaro sono indagati dalla procura di Pordenone per la morte di un neonato, figlio di una coppia di Fiume Veneto, deceduto sabato scorso subito dopo il parto. L'iscrizione nel registro degli indagati è stata decisa in vista dell'autopsia prevista nelle prossime ore, che permetterà agli indagati di nominare un avvocato e un consulente di fiducia. L'autopsia, affidata al medico legale Antonello Cirnelli, affiancata da 2 esperti, Pantaleo Greco e Marni Federigo, dovrà chiarire le cause della morte. Anche la famiglia potrà avere un proprio consulente durante l'esame. Il padre del neonato aveva già presentato un esposto alla questura di Pordenone, consegnando tutta la documentazione della gravidanza, comprese visite ed ecografie anche private. Dai controlli non risulterebbero problemi però particolari durante la gravidanza. I periti dovranno capire se dagli esami fatti prima del parto si potevano individuare rischi maggiori e se durante il travaglio o il parto ci siano state eventuali mancanze o errori. La procura ha già preso in visione la cartella clinica e tutti i documenti forniti dalla famiglia.